Educare alla libertà, parole di Maria Montessori, vuol dire viziare secondo un'educazione tradizionale di oggi? No, educare alla libertà è dare una libertà consapevole. Questo cosa vuol dire? Che nel momento in cui assecondiamo le esigenze del nostro bambino, rispondiamo ai suoi bisogni, è una forma di rispetto nei suoi confronti. Il passaggio che l'adulto deve arrivare a fare è che nel momento in cui segue i bisogni del bambino o risponde a questi bisogni, non sta diminuendo lui e si sta sottomettendo al bambino. Questa cosa non esiste. Partiamo ancora un po' dall'inizio. Perché ho scelto di diventare genitore? Perché ho scelto di far arrivare nella nostra vita un figlio o una figlia? Si sa bene che la vita cambia totalmente, soprattutto nei primi anni di vita. Questo vuol dire che quando andrò al ristorante con il mio bambino, la mia bambina piccolina, non posso pretendere di stare 3 ore al tavolo a chiacchierare, ma devo rispettare anche i tempi del mio bambino. Il mio scopo, qual è il mio scopo? Un'educazione, educare il mio bambino alla libertà, sì, di scelta. Una libertà di scelta che parte prima di tutto da noi, cioè sono io che scelgo di alzarmi con il mio bambino, se ha necessità di fare 2 passi, di uscire un attimo dal ristorante perché ha necessità di stare fuori un momento e poi di tornare, e non di giudicare subito il mio bambino non è capace a stare a tavola. Guardate il vostro bambino, pensate a quanti anni ha, quanto tempo ha le sue necessità. È ovvio che vive i nostri momenti di vita, vive i viaggi quando si va in vacanza, i viaggi più o meno lunghi, vive con noi il momento magari in cui andiamo anche a fare la spesa, ma la consapevolezza è ricordarci e comprendere che è un bambino. Non possiamo pretendere che lui si adegui totalmente alle nostre necessità. Troviamo il modo di velocizzare magari le nostre attività, quindi cerchiamo di non fare spese troppo lunghe quando siamo con lui, o magari possiamo introdurre in questi momenti in cui noi abbiamo momenti di socializzazione con altre persone, piuttosto che la spesa o quant'altro, magari un momento al parco dove il bambino possa esprimere se stesso, possa fare. Quindi dove finisce quel confine della libertà di scelta e inizia il viziare i nostri bambini. Li stiamo viziando quando non siamo rispondenti nei loro confronti. Attenzione, perché fermo il mio bambino magari quando sta facendo qualcosa o e purtroppo questo accade ai giorni nostri, gli do in mano il mio telefonino per farlo star bravo perché io voglio finire quello che sto facendo. Lo state facendo per lui o lo state facendo per voi? Attenzione sempre alle azioni che scegliete di fare. Possono essere le più piccole in quel momento, ma attenzione alla consapevolezza e a ciò che state dando al vostro bambino. Questo non vuol dire che non dovete, non potete mai sbagliare. Dagli errori si impara, questo lo dice in primis la Montessori, ma accorgetevi di quella cosa che avete fatto magari quella volta, ma che potete scegliere di fare diversamente un'altra volta. Anche noi genitori, come i bambini, sbagliamo in primis, e mostrare ai nostri bambini che dagli errori stiamo imparando, e se ho fatto o ho avuto un atteggiamento nei confronti del mio bambino che non era buono, non era rispettoso, non era fiducioso, posso anche scegliere di scusarmi. Insegnerete, tra virgolette, al vostro bambino che si può sbagliare e si può chiedere scusa.